I sogni sono desideri E giovane, stasera alla cena ci devi pensare tu perché io sono a giocare a mahjong Che incubo Ma voi lo sapete cos'è il mahjong? Perché io non so giocare ma mi perseguita da quando sono nata Lei è Luisa, in romagnolo la Luisa, mia madre Una passione per questo gioco come per null'altro nella sua vita Grazie ragazza di essere venute qua da me, quell'egoista che mi assegna Cosa stia combinando? Non ne ho la più panni di te Si parte fra due mesi, mia cara Si tratta di un buon contratto su una crociera di lusso Ora si affissate e vuole scoprire tutto sulla sua storia, sulla sua diffusione Sul perché si giochi sono in Romagna o almeno questo è quello che dicono qui Ah, quando ti dà mahjong kassman, io non puoi Non lo so, non lo so, non lo so, non lo so Andrebbe fino all'altro capo del mondo per questo gioco Ragazze, ho deciso, andrò in Cina Andere, noti, ma città Maschante수 suglo di Ma città No. Mala matto Chi n'è Chi n'è Chi? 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 Grazie per la visione!